Ciao ragazzi sono Volshant e bentornati su Restless Gaming Oggi giochiamo un pochettino di The Culling E' da parecchio che non gioco questo bellissimo gioco Ma visto è considerato che hanno pacciato un po' Vediamo cosa possiamo fare Cominciamo con la lancia Come skill ho messo mi sembra qualcosina Tipo quella dell'arco che rallenta zaino eccetera eccetera Ok qua vediamo se troviamo un posto dove possiamo luttare Perché non c'è trippa per gatti Qua abbiamo uno steampack Rompiamo il monitor perché siamo badass Cos'altro c'è qua dentro? Una cippa, una cippa E che culo Vediamo nel figo di fa... Oh del cibo Una bella testa marcia A chi non piace la testa marcia è qua Una citta taglieremo tutti a pezzettini Ok facciamoci un bell'arco Vediamo di ferciare un po' tutti Un po' tutti Un po' tutti Lì sotto forse ci potrebbe essere una cassa Ecco luce verde luce verde luce verde Si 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 vediamo che cosa troviamo Speriamo che non ritiene la mina perché fa cagare La odio la odio E abbiamo trovato il piede di porco E' qua ora E' ora di riciclare qualcosa Perché non possiamo ottenere tutte e due le cose Non so onestamente cosa riciclare Se il piede di porco o la mannaia Mi sa il piede di porco perché No mannaia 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 Il piede di porco consuma più stamina Ma cosa ci possiamo fare Questo deve essere Questo deve essere La mannaia fa molto meno danno Vediamo aprire questa cassa Magari troviamo un'arma ancora più figa Magari no Accettina Questa è bella perché ragazzi Anche se non fa tanto anno come il piede di porco E' davvero molto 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 veloce Quindi mi sa che dovremmo dire addio Al piede di E vediamo cosa possiamo fare Speriamo di farcela Qua muoiono intanto Vedremo Si sta cominciando a chiudere tutte cose E noi vogliamo provare a farci una bella cerbottana Vediamo di cerbottanare Abbiamo bisogno di questa pietruzza E del Nettino per fare questo schifo che avevo E poi abbiamo bisogno Mi sembra un altro verso di legno Ora vedremo se riesce Se mi ricordo bene E poi della tannica di gas Per fare i proiettili Già qualcuno in donazione l'abbiamo Però siamo nel posto Tra i più pericolosi del mondo Qua vicino a questa cazzo di collinetta Con le due costruzioni Dove in genere c'è sempre combattimento Amore e morte Abbiamo un bel steampack Abbiamo l'arco Abbiamo la nostra cerbottana Che non è una cerfa che fa la bottana Però dobbiamo vedere cosa fa Oh guarda l'acqua Guarda qua Chi l'avrebbe mai detto Sputiamogli addosso la cerbottana Puh l'abbiamo beccato L'abbiamo cerbottanato Ci stiamo cerbottando insieme E così si sta cagando addosso Ecco che se ne va Ecco colpito Bravo Però Vomita e pure l'anima Vomita e pure l'anima Ci vuole arrivare addosso Guarda che stronzo questo Vieni qua che ti spudo tutto Con l'acqua Ti scerbottano tutto Guardalo là che ci vuole Vomita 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 Sì Ti faccio vedere io Perché ti voglio bene Vabbè Abbiamo risputato tutto quanto Che culo La cerbottana Non pensavo di avere sto culo Con la cerbottana In evento Mi sarebbe stata una sfiga Dai vomita Vomita Ti faccio vomitare Eh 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 Se fai vomitare a questo gioco Spam Risgerbottati Ora ti vomiterai Ma prendiamo la bocca Proprio E uno e meno Però porco cane La vita è bassa E il gas qua Mi sa che Arriva Oh mio dio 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 Ancora Un'oretta in più Un'oretta in più Ce la possiamo fare Per questi proiettili Dove li stiamo fabbricando Oh ok Abbiamo spazio In inventario E ce ne andiamo Dobbiamo pure Prenderci la vita E non potremmo essere In una situazione Più di merda Di quella che c'è 69 di vita Stamina a metà Abbiamo l'accetta Le cose Però dobbiamo curarci E velocemente Non ha percepito i kills Vici Stamina a metà Sì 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 Mi ha tirato Che pezzo Di merda Abbiamo la bella Mori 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 Ha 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 E stiamo cazzo Però la vita Ora dove cazzo Devo farmi O vendarmi Devo vendarmi Sento dei rumori Sento dei rumori Però Sento dei rumori Dio Come cazzo faccio C'è qualcuno Sulla mia destra Molto probabilmente Dovevo essere Ma A intervenire ora Invece sono Fa curarmi Muoviti Devo stregare Perché sennò Mi frecciano In una maniera Che me lo Me lo ricordo ancora Vendati Bello Vendati Vendati Andrò Dai Veloce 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 Ok Dai Un'altra bella Venda Muoviti Vabbè Mi beckeranno Dio Dai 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 Ok Ora Andiamoci A questo cazzo Di Corpetto Così ritorniamo Proprio messi Bene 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 Che sono Bello Taglia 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 Quanti siamo Non si capisce Dio Non ho il tempo Per ora Perché è una cosa Mi acconto Il tempo Bisogna tutte le pezze Possibili Immaginabili Perché C'ho la skill Bello Copriamoci Possiamo Qua dietro Un pochettino Non mi sento Proprio Al sicuro Potrebbe Andare meglio Potrebbe andare Peggio Però Che ci possiamo Fare La vita È così Vediamo Cosa si deve fare Cosa si deve fare Non si scannano Questi Perché Sento qualcosa No O sì C'è qualcosa Oppure no Niente Qua Lo so che Oh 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 Sì Stanno combattendo Dove cazzo sono Ce sono due Sono due Sono due Sono due Devo Buttarmici In mezzo Buttarmici In mezzo Da qua Qua Vicini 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 Niente Spostiamoci Che è Quei questo Ah Qua sta Facendo Le merde Dai Freccialo Freccialo Come cazzo Ho fatto a mancare Sono una minchia Bella Bella Ecco Preciavo frecciarti E E Pura Bendarti Ci penso Io dai Stamina Abbiamo Quattro Minuti Tra Di gioco E quattro Minuti La stamina Perché ho la skill Pure che mi raddoppia Gli steampack Si continua È giovane Volscente È giovane Bello È attraente Comincia a frecciare Ma ha paura Scappiamo Andiamo Andiamoci a nascondere Tutti Tutti Nascosti Immediamente Nascosti Che succede Che succede Sono qua sopra Sono gli stronzi Vi freccio tutti Vi freccio tutti C'ho l'ascia Nelle mani Vi riascia Vi riascia Vediamo Poi di farci Veri frecce Se ci riusciamo Dai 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 Sta arrivando Dai Mi sono nel gas Oh L'ho beccato Però lo stronzo Eh sì Questo sì Ciao È giovane È attraente Quello che arriverà Addosso subito Perché se niente colpi Lo so Non potete neanche Prendermi Lo zaino a farmi Guardalo dov'è Guardalo dov'è Dai È bella Minchia proprio liscia Ma di un chilometro Questo potere Eventualmente diventare Un colpo Niente Niente Un po' più avanti Devo mirare Giovane volscente Che cazzo fa Sì No Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Oh E fa l'errore Di saltare giù Attenzione Ti freccio tutto Vieni qua Ti manco Dai È bella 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 Suca Dai No Dai salta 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 Sì Quanto cazzo di vita avrà Non si vede Vedete Prendila di nuovo Dai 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 Ma quanto Sì Sì Beccato Beccato Speriamo che l'abbia Guardalo L'ho messo Non mi Tanto cazzo Sto facendo Cagare Anzi Un po' di volte L'ho beccato Dai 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 Minchia Ma è stata all'impiedi Dai No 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 Gli posso dire L'arte Sputato Sì L'ho beccato Dai Dai Uh è morto Sì Ciao Ciao Ok Ragazzi Abbiamo vinto Io non avevo dubbi Io non avevo dubbi C'è andato una Abbiamo fatto 3 kill Bellissime Ricordate lasciare un mi piace Per sostenere me La serie Di canale Grazie Dalla prossima Ciao Ciao